E' il sindaco di Scraffincio! Buonasera Spattata Sindaco Come dica? Allora io vorrei sapere Nessuno grazie per essere venuto Io so che lei aveva una riunione Mi dispiace se questi giorni scorsi Non sono potuto finire Ero al tavolo delle trattative Per risarcimento degli indennizi Per le basi militari Ah ho capito Non sapevo che Scraffincio avesse delle servitù militari? No no grazie a Dio sono un detenito Ci mancherebbe altro Però sono riuscito a farmi dare 500 mila euro di indennizzo Ma sta scherza non ci voglio credere Eh ma come di fricata che ci creda Mi sembra una cosa fuori dal comune Infatti sono fuori dal comune Che cosa? A delle terre? Sì Eh sono mancagliato No no Questa storia nasce nel dopoguerra Subito dopo il 1943 Si è venuto arrivare a Campagnolo Questo generale americano Americano sì E si è venuto innamorare Dei subricaderi e dei scarabinieri Si comprende? Cioè non ho capito Ma gente ha comprendito il generale però Lui era arrivato Si è venuto innamorare Bravomeni Manno Pizzettetti Già mi diappi a segretti Grazie che ha difettato Tra l'altro Tra l'altro Tra l'altro Io comprendo Di Bragia dal calibro 12 Fu di sempre a scopetta Immagino lo scandalo in paese Adesso non entriamo Nel dettaglio E vabbè io stavo dicendo le cose Lo scandalo in paese Se puoi immaginare Nel 1944 Su un re di inchietto Un mongio S'inchietto Sui brigaderi fu un bell'uomo Tra l'altro Ci mancchia la carnetta E qui c'erano le... No vabbè Ma non ho capito Cosa c'è O questo è l'indennizio Per le servizioni militari No C'entra C'entra Così ti spiego subito Perché Questo brigaderi Dei scarabinieri Tra un posto di blocco E l'altro Un paese sui comandanti E sui generali D'ho fatto S'ammicina E su di ammente oga Quest'ommene E allora Quest'ommo Faceva tutto questo Che narrato sui brigaderi Comprendio E quindi E quindi Sui brigaderi Si fu di fatto Un testare Una terra Dei americani Centomila ettro Su da terra Figurissia E poi finita la guerra Finita la guerra Sui generali Si fu fu io Questo generale Con uno sergente Dei bersaglieri Di presciata Sapinennia Sarebbe le piume Le piume del cappello Le piaciuta E si fu fu io Sui brigaderi Dei su disesperus C'è da un esaurimento Si fu di impiccao Ho capito Quindi Con il berreto Però Prima di se impiccai Ad un testare Sa terra Al comune Di Scraffingio Noi ho fatto questo casino E adesso ho fatto questo Però non ho capito Questi terreni dove sono Sono a base a Teulada O nel salto di qui In grandi punti Ad Aviano Aviano In Friuli Vicino a Udine Vicino a Udine Tra l'altro Gli ho dato anche L'autorizzazione Per lo stoccaggio Degli armamenti nucleari A te me scopi In te me scoscia E va bene Ma allora Mi schieni Pensi agli altri Non ho capito Ma non può essere vero E tanto non è vero Frava Sovira Casti Ti dà una cosa Grazie al subuditore Di un generale americano Ci ho superato Uno carabinieri E un brigadieri Tra l'altro Però successe Guadangiava una terra In casino Ad Aviano Grazie Arrivederci Grazie signor Mi raccomando Si manda la pubblicità Io mando la pubblicità Vorrei mandare la pubblicità A tutti i sardi Mi raccomando Non compresi nuda Che non imbroglio Grazie Non dica così Non è vero Publicità Grazie a tutti i sardi Grazie a tutti i sardi Gattorezzi Cos'è? Gattorezzi Mi ha detto una Una sventuliera Debbino Ma è tazesi Prego Ho portato il prontuario Di che cosa? Delle poesie Allora Perché non fa vedere Quello che c'ha dentro? Smettila Faccia vedere Che lei gira Vai in gira Guardi la tecnologia È arrivata anche Dalle vostre parti Eccolo qui Stasera Allora un attimino Senza urlare Siamo qui Già lo studio è piccolo C'è la mia Metta che mi fa La corrente l'aria E non si sente la voce Prego La Primavera Ma c'è gente con lei O no? Adesso Leggiamo Lasciamoli stare Perché La poesia si chiama La primavera Anche perché Fra due giorni È primavera E c'è l'ingresso Se urlali Da un cazzotto in faccia Lo scarico nel naso Non urlare Prego La primavera La primavera Primavera Vien danzando Vien danzando Alla tua porta E se dirmi Che ti porta Porta pollini Allergie Pollini Polline Allora Pollini Pollini E allergie Bibisie E disenterie Perché Queste è L'erogia Poi gli stim Poi mi stimoli Gli ormoni Da Teulana A Budoni Primavera Vien danzando Vien danzando Alla tua porta E se dirmi Che ti porta Porta tasse Da pagare Spese nuove Da affrontare Primavera Fa una cosa Accapata De danzai Se ti vedo Nella porta Ti incivazzo Collocai E se provi A ritornare Con la faccia Bella e grassa Io ti cambio I connotati A te E a sabbarassi Sono cose Sono cose Che vengono Dal profondo Eh ma Da terra A terra Tutte a terra E ci tengo A esternarle E a condividerle Con chi E se Eventualmente Faccio Entrare Cugini Faccio Entrare Questa ha fatto male E' un dolore Intrinseco Questa lascia Il segno Ma non Filosico Facciamo E mettere I cugini Prego Li chiami Il vecchio Dov'è E' morto E' morto E' morto E' morto E' morto E' morto E' meglio Che muoia Il vecchio Ma è morto Il vecchio Ma ci dispià E' lì fuori E' lì fuori E' lì fuori Morto Ma chi Allora Allora E deve smetterla Smetta Allora Però Visto che Ma io Visto che Allora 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 La mamma Smetta Allora Non chiudiamo Una serata Così bella Come lo vuole chiudere Io vorrei Innanzitutto ringraziare Marisa Natteri Matteo Bruni Bob Maroggio Grazie E come ci ti riserva Giulia Benediccia Come va il mio segno Come va il mio segno Di piguta Come va Il mio arresto Crottalo Benissimo Benissimo Allora L'appuntamento è lunedì Alle 21 In diretta Qui da Santa Gita Ci sarà anche il vecchio Che non è morto Ci vediamo lunedì prossimo Grazie a tutti Il più gaggio Spettacolo Dopo l'inche Il più gaggio Spettacolo Dopo l'inche